Il test non sta andando proprio come volevo io, ragazzo. Io volevo una cosa più easy. Questo perché cosa è successo? Oggi è lunedì, ha piovuto tutto il giorno, ho lavorato tantissimo, adesso sto montando questi video qui e ho appena preso l'Xbox Series S e quindi ho fatto tutta la configurazione, l'installazione di un paio di giochi, poi ho provato anche i giochi, quindi puoi immaginare energia che è andata via oggi. Un centinaio di ampere come ridere, però se guardi bene ne restano altri 500, quindi una quantità assurda. Ti ricapitolo, stiamo girando il video di una settimana di vita in questo ufficio mobile, però è anche vero che è una settimana un po' più difficile del solito perché c'è l'arrivo della nuova Xbox, tanto lavoro da fare e pioggia. Ok, notte ragazzo, oggi è lunedì e sono rimasti 481 ampere. Certo resta che l'Xbox non è una cosa che io usavo normalmente, l'Xbox la usavo quando andavo nelle aree camper, era un extra. Buongiorno Italia. Martedì te l'ho detto che non sarebbe stata una settimana normale, mi serviva a caricare i video perché ero rimasto senza video e le puntine, quindi il computer è stato acceso volutamente tutta la notte, ovviamente con l'inverter acceso, ok? Quindi martedì siamo a 421 ampere. Sì, comunque una barca, un'enormità, una follia, però insomma ne ho consumati senza ritegno, ma veramente senza ritegno. Lasciare acceso tutta la notte un computer sotto inverter, scusa, ma non è per nulla normale. A volte mi chiedo come mai lavoro tutte queste ore, porca miseria, sono le 10:30, poi mi rispondono, ah no, beh, io vado a ore. A parte i siti internet e i progetti grandi, vabbè, ma per il resto vado a ore, quindi mi va anche bene. Ma questo per dire come siamo messi, zoom qua, tac. Siamo arrivati, là, cioè siamo già a martedì, è stato fatto un utilizzo estremo dell'ufficio, veramente disumano, ok, per di più anche contemporaneamente si diceva con l'Xbox, e ho ancora 418 ampere. Cioè, il bello nella mia testolina devo ancora iniziare a consumare perché io prima avevo 400 ampere velocissimamente. Sì, esatto, piove come puoi sentire. È mercoledì, ragazzo, e abbiamo 436 ampere perché vuoi un pochino un piccolo spostamento, vuoi un po' che prima di piovere è venuto fuori un po' di sole, direi che 600 ampere per un ufficio mobile sono più che sufficienti. Il vero problema, come anticipava Diego della DS Tech, sarà ricaricarli, porca miseria. Ma questa cosa farà parte delle prossime puntate? Ti pare che Singano crea problemi? Singano crea soluzioni, porca miseria, per quasi un slogan, ma se è verità. Vabbè, vedi cosa succede a fare i video delle recensioni con date diverse dalla realtà. Praticamente cosa succede? Nella realtà questa è la puntata in cui a Pulmin sta morendo il generatore, ok? E fra 2 settimane dopo quella data, che sarebbe questo oggi, mamma mia che casino, c'è la sostituzione con l'alternatore maggiorato, quindi tempismo perfetto. Il problema è che appunto essendo ormai morto, già dava segnali da più di un anno, per carità me l'aveva ricordato il meccanico, e quando accendo il DC-DC vado in perdita, cioè il DC-DC si carica ma la batteria motore mi va in perdita e quindi la batteria è morta. Ho cambiato batteria, sono qui dal meccanico e appunto per quanto riguarda il discorso delle batterie nuove al litio, siccome devo caricare la batteria motore a pieno e non ho tempo per andare in giro e caricarla correndo, sono attaccato alla colonnina. E cosa significa? Che quando sono attaccato alla colonnina mi carica la batteria motore, però di conseguenza mi carica anche le batterie servizi, quindi ritorneremo su. E oggi è un giovedì. No, niente ragazzo, no, ascolta, non ha senso continuare questo video che era il terzo video di S-Tech, diciamo, che raccontava un po' la vita in ufficio adesso con le nuove batterie, in quanto come ti ho anticipato e tu lo vedrai poi nel futuro, a Pulmin salterà l'alternatore e quindi in sostanza io sono fermo qua in questo capannone per un'altra settimana e mezzo e quindi ovviamente sono sotto eventi e quindi andiamo avanti, è la storia infinita, quindi annulliamo tutto, ormai esce questo video e dal prossimo video si ricomincia con la cronologia normale delle puntine, quindi ci
ci sarà tutto quello che ci dovrà essere con le vecchie batterie al litio, fino al giorno in cui avviserò, saremo di nuovo con le batterie nuove, con il kit 600 ampere. Anzi, aspetta, fammi una roba figa, attento, è la figata della tecnologia, sta attento, tac, registra, attento, e ecco qua, guarda che te guardi, e appunti interni ed esterni. Da questo video continua un casino alla Madonna. Cosa devo dire? Aspetta, da questo video continua la normalità della sequenza temporale delle puntine del mondo, però con le nuove batterie al litio, le 600 ampere, esatto. Mi sto riprendendo in un altro video mentre mi faccio un video.